Su e chiudo, sinistro, su e chiudo, resta, sinistra, sinistra e chiudo e come voglia, chiudo, come voglia e chiudo. Relleve teso e scendo teso. Relleve con le gambe tese, Matilde, brava, scendo con le gambe tese, più tese Jennifer. Salgo, relleve, uno, due, tre, quattro, tre, uno, due, tre, salto, pie, salto, pie, salto, pie e salto. Natale convergence uno, due, tre, quattro, pie, salto, pie, salto. Sopra che invito.